Armi, droga e sanzioni varie per il mancato rispetto delle normative anti-Covid, come il caso degli anziani che si riunivano a giocare a carte o dell'impiegato comunale uscito di casa per svagare. Musumeci interviene sulle polemiche relative ai conteggi dei contagi. Il governo nazionale pressato verso la riapertura di servizi nella prenotazione dei vaccini per i soggetti fragili. Sprechi per 3 milioni nel servizio di ambulanze al Policlinico di Palermo, 2 arresti per corruzione. Calcio pari casalingo per l'Acragast dopo 6 mesi di inattività. Basket B1, la Fortitudo vince una partita fondamentale per la classifica. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Il Covid non ferma i reati. Le forze dell'ordine arrestano 2 conviventi a Maddalusa che detenevano 2 fucili ma anche 10 grammi di cocaina. Nel centro storico di Agrigento invece è stato arrestato un gambiano perché trovato con dell'hashish nelle mutande. A Favara è stato trovato e portato in carcere un uomo gravato da un mandato di arresto europeo. I dettagli delle operazioni dello scorso weekend nelle rispettive conferenze stampa di Carabinieri e Polizia. Il nostro direttore Arturo Cantella. Continua frenetica e intensa, nonostante il Covid-19, l'attività di controllo del territorio effettuata dall'Arma dei Carabinieri della nostra città e dei comuni limitrofi. Stamani i dettagli degli interventi eseguiti nel corso del fine settimana sono stati illustrati nel corso di una conferenza stampa dal capitano Marco La Rovere, dal comandante della tenenza di Favara Fabio Armetta e dal comandante del nucleo radiomobile di Agrigento Giordano. Gli interventi riguardano lo spaccio di droga, il sequestro di 2 fucili, il controllo delle misure anti-Covid fatte ai cittadini che non osservano le più elementari norme di sicurezza anticontagio. Le attività di contrasto dell'Arma dei Carabinieri nell'ultimo weekend sono state particolarmente incisive sul territorio della città e provincia. Su Favara sono stati eseguiti 2 arresti, uno per un ordine di detenzione domiciliare e un altro di mandato di arresto europeo da parte del Tribunale della Germania per un soggetto che doveva finire ad espiare una pena per furto aggravato commesso nel territorio tedesco. Mentre in città, al di là delle ordinarie condotte di contrasto al Covid, quindi 5 contravvenzioni per il mancato utilizzo della mascherina, la stazione di Villa Seta ha denunciato un soggetto che andava per strada con un coltello a scatto, quindi denunciato per il porto di oggetti atti ad offendere, e il nucleo operativo e radiomobile della compagnia ha arrestato una coppia di conviventi che nella loro abitazione a Maddalusa detenevano 2 fucili e della sostanza stupefacente tipo cocaina, circa 10 grammi, insieme a materiale per il confezionamento. Questi 2 fucili, uno è il risultato di ignota provenienza, quindi stiamo facendo ulteriori accertamenti, e l'altro era oggetto di un furto in abitazione commesso il 1° di aprile a Favara. Quindi i soggetti sono stati denunciati per detenzione di armi senza autorizzazione, detenzione di sostanza stupefacente e ricettazione. È logico ipotizzare che dobbiamo studiare e approfondire le dinamiche che hanno portato all'approvvigionamento di questo materiale. Sappiamo bene che la cocaina è destinata a un mercato sempre più richiesto, come ho detto anche altre volte, quanto le armi erano perfettamente efficienti e pronte per essere rivendute, quindi sono necessari ulteriori approfondimenti. A chiosa di tutto, quindi l'Arma dei Carabinieri si sta concentrando in questo momento storico particolarmente sulla reiterazione e la commissione di reati predatori, che sono delle tipologie più fastidiose di reato che possono subire i cittadini, oltre alle ordinarie attività di contrasto ai reati in genere. Il Covid può rallentare determinate dinamiche delittuose, ma di sicuro non ferma la commissione delle stesse. Erano 2 giovani di Agrigento senza lavoro che vivevano in contrada Maddalusa. Nell'ambito del controllo del territorio effettuato dalle forze dell'ordine, la questura di Agrigento nel fine settimana ha effettuato verifiche, in particolare rivolte allo spaccio di sostanze stupefacenti, ha arrestato un pusher da parte della sezione volante. L'attività è stata effettuata in piena notte intorno alle 2 a casa di un extracomunitario con numerosi precedenti e reati fatti.
che dopo un'attenta perquisizione domiciliare è stato rinvenuto dell'hashish, quindi tratto in arresto. La zona in cui si è verificato il caso è stata ad Agrigento, in pieno centro storico. È rinvenuta cucita all'interno dell'abbigliamento intimo dallo stesso la quantità di hashish. Solo pochi giorni fa abbiamo pubblicizzato un arresto sempre per droga svolto dalla sezione volanti della questura di Agrigento. Evidentemente il messaggio ai venditori di morte, così li chiamo io, gli spacciatori, non è stato chiaro. Quindi l'altro ieri abbiamo svolto un ulteriore arresto per quanto riguarda la detenzione e spaccio di sostanze stupefacenti su Agrigento. Stiamo parlando di una celere operazione di polizia giudiziaria svolta, come dicevo, 48 ore fa alle 2 di notte. Fonte confidenziale ci diceva che a casa di un extracomunitario che già a suo carico ha numerosi precedenti per reati contro il patrimonio e anche di sostanze stupefacenti, deteneva della sostanza stupefacente. Per questa ragione abbiamo svolto una perquisizione domiciliare e all'interno dell'abitazione abbiamo trovato 7 stecchette di hashish. Abbiamo fatto il narcotest che ci confermava che era della droga cosiddetta leggera. E lo stesso è stato sottoposto è stato tratto in arresto ai sensi dell'articolo 73,5 del DPR 309 del 1990. Il pubblico ministero che era visto ha chiesto la convalida dell'arresto al GP di Agrigento, che ha convalidato e ha disposto l'obbligo di firma giornaliero per lo stesso. Non è il primo caso, perché grazie alla segnalazione della cittadinanza sappiamo che proprio nel centro storico vi è un notevole spaccio di sostanze stupefacenti, ma noi continuiamo anche nei servizi ordinari, quindi senza controlli straordinari, andare in quei luoghi a identificare più persone. Attualmente sono più persone, sono di nazionalità gambiana che abbiamo tratto in arresto. Sì. Lo spaccio avviene, loro detengono la sostanza prevalentemente nella loro abitazione, la occultano anche, pensate, negli indumenti loro personali. Proprio questo arresto l'abbiamo trovato, la droga, negli elastici delle mutande, immaginatevi. Quindi sì, sono loro che attualmente detengono la piazza di spaccio nel centro cittadino. L'emergenza sanitaria determinata dal Covid-19 ha limitato, e questo è un dato di fatto, la possibilità di uscire, incontrarsi e stare insieme. C'è però, ed è il caso scoperto dai carabinieri di Campobello di Licata, chi non si è arreso e ha trasformato la sua abitazione in un circolo ricreativo abusivo. 10 persone sono state sanzionate per complessivi 4.000 euro per il mancato rispetto delle normative anti-Covid. I militari dell'Arma di Campobello di Licata, coordinati dal capitano Francesco Lucarelli della compagnia Delicata, già da qualche giorno stavano attenzionando uno strano via vai in piazza 20 settembre nel pieno centro del paese. Vedevano entrare e uscire da un immobile privato diversi signori ben conosciuti e grandi d'età. Nel pomeriggio di ieri hanno deciso di intervenire per capire ed approfondire. Una volta entrati nell'abitazione hanno trovato 2 tavoli da gioco e 10 persone intente a giocare a carte senza nessuna mascherina e senza rispetto alcuno delle distanze di sicurezza. Sono state dunque elevate 10 sanzioni amministrative per il mancato rispetto della normativa anti-Covid per complessivi 4.000 euro. I poliziotti della sezione volanti hanno fermato un impiegato comunale licatese alla rotonda Giunone. Gli agenti inevitabilmente chiedevano al quarantenne il perché del suo spostamento da Licata e fino alla città dei Templi, e l'uomo candidamente, cioè senza cercare alcuna giustificazione o addurre frottole quali spiegazioni, che poi sarebbero state comunque verificate, ha ammesso: mi sono spostato per sbariari, cioè per distrarsi, non ce la facevo più a restare in paese. Seppur apprezzando la sincerità, gli agenti non hanno potuto far altro che levargli una multa per il mancato rispetto delle prescrizioni anti-Covid di 400 euro. Inchiesta tutto in regola, tangenti per il trasporto dei malati al Policlinico di Palermo. C'è il servizio.
la sanità che torna a ballare a suon di scandali e malaffare. Dal 2012 al 2018 il Policlinico di Palermo ha pagato un fiume di fatture senza alcun controllo. La ditta incaricata del trasporto degli ammalati all'interno della struttura presentava note generiche senza alcuna indicazione del paziente o del servizio effettuato. Poco importava al segretario del Dipartimento dei Servizi, Maurizio D'Angelo, oggi l'ex collaboratore amministrativo a 64 anni, è ormai in pensione ed è finito ai domiciliari con l'accusa di corruzione per atto contrario ai doveri d'ufficio. Stesso provvedimento per Alessandro Cacioppo, 49 anni, già rappresentante legale della Italy Emergenza Cooperativa Sociale, con sede a Messina, che gestiva l'appalto al Policlinico. È il risultato di un'indagine dei finanzieri del Nucleo di Polizia Economico-Finanziaria di Palermo e dei Carabinieri del NAS, coordinata dal procuratore aggiunto Sergio De Montis e dalla sostituta procuratrice Francesca Mazzocco. D'Angelo avrebbe incassato tangenti per 130.000 euro. Il GIP Walter Turturici ha disposto pure un sequestro di disponibilità finanziarie per 260.000 euro. L'inchiesta ipotizza un danno di 3.300.000 euro per le casse del Policlinico. Alcuni servizi non sarebbero stati svolti oppure i costi sarebbero stati estremamente gonfiati. Negli anni trascorsi si era mossa pure la Corte dei Conti dopo la segnalazione dei vertici della clinica universitaria, ma D'Angelo era stato assolto. Altre figure all'interno degli uffici avrebbero dovuto vigilare sull'esecuzione del contratto, questa è la sua difesa. Ora tornano le accuse e questa volta l'indagine della procura introduce l'accusa della tangente. Non è stato facile scoprire le mazzette, ma anche in questo caso, dice il generale Antonio Quintavalle Cecere, il comandante provinciale delle Fiamme Gialle. La Guardia di Finanza ha messo in campo le proprie capacità di investigazione documentale e di ricostruzione dei flussi finanziari. Inizialmente il titolare della cooperativa avrebbe fatto arrivare 80.000 euro su un conto corrente intestato alla figliastra di D'Angelo e al coniuge. La giustificazione era la risoluzione bonaria di una potenziale controversia di lavoro, ma in realtà la donna non aveva mai lavorato per la Italy Emergenza. Altri 50.000 euro sarebbero stati inviati su un conto intestato a D'Angelo e a un'anziana da una società immobiliare collegata alla cooperativa. Per giustificare il pagamento, spiega il comunicato di Finanze e Carabinieri, la società ha acquistato dalla donna un immobile fatiscente contestualmente concesso in locazione alla cooperativa per 6 anni, pagamento anticipato con una cifra al di fuori di qualsiasi logica di mercato, 50.000 euro. Dice il colonnello Gianluca Angelini, comandante del Nucleo di Polizia Economico-Finanziaria di Palermo, gli appalti pubblici della sanità siciliana, alla luce delle ingenti risorse economiche impiegate, continuano a rappresentare un settore particolarmente esposto al rischio di pratiche corruttive tanto gravi e insidiose quanto insopportabili. L'ufficiale che coordina gli investigatori della Guardia di Finanza lancia un appello: la corruzione per il nostro paese è un vero e proprio cancro da estirpare che produce effetti devastanti. Dunque è indispensabile che ogni cittadino percepisca la gravità dei reati commessi da chi ruba risorse pubbliche destinate a migliorare la qualità dei servizi offerti alla collettività, sottraendole al bene comune, e che si sviluppi sempre più nei confronti di tali comportamenti una definitiva capacità di reazione, indignazione e denuncia. Il presidente della regione Nello Musumeci interviene sulle polemiche relative ai conteggi dei contagi in Sicilia sul Covid. Vediamo. Soltanto chi è ignorante o in malafede può dire che noi nascondiamo i dati del contagio. Vergogna. Basta sapere che i flussi dei dati che arrivano a Roma sono due. Un flusso è quello dell'Istituto Superiore della Sanità ed è quello che determina il colore di una regione. L'altro flusso è quello della Protezione Civile. La ricognizione dei due dati è diversa e determina un disallineamento fra i due flussi. I 258 casi di decessi emersi ieri sono il risultato del periodico allineamento che si fa fra i due flussi
Ed è un episodio che avviene non soltanto in Sicilia, ma in molte regioni d'Italia e in diversi paesi europei. Ma i 258 decessi emersi ieri nell'allineamento erano già caricati nella piattaforma dell'Istituto Superiore della Sanità, quindi non hanno determinato assolutamente alcuna influenza. Ecco perché mi chiedo, ma dopo questo sforzo enorme che stiamo compiendo, dopo aver mobilitato migliaia e migliaia di operatori sanitari, dopo essere stati, dice il generale Figliuolo venuto l'altro giorno in Sicilia, fra le prime regioni italiane nella campagna di vaccini, ma perché dobbiamo farci del male? Ma perché speculare persino in tempo di pandemia? Ma perché essere nemici della nostra terra? Basta. La Sicilia ha bisogno di essere rasserenata. La Sicilia ha bisogno di rivivere un clima di collaborazione reciproca e agli operatori economici, che sono davvero quelli che più stanno avvertendo il peso della pandemia, voglio ricordare che stiamo aspettando ancora che le risorse e i ristori arrivino da Roma e per quanto riguarda noi abbiamo già stanziato 250 milioni l'altro giorno, più 100 milioni con la BEI, per poter dare finalmente la possibilità di ripartire non appena la condizione epidemiologica lo consentirà. Il sistema di prenotazione del vaccino anti-Covid non è sempre un servizio. Vi raccontiamo il disservizio arrecato ad una signora 76enne di Joppolo. Vediamo. Una 76enne di Joppolo Giancazio, affetta da disabilità grave e regolarmente prenotata come categoria estremamente vulnerabile, si è presentata al centro vaccini del Palacongressi di Agrigento ed ha atteso il suo turno con estrema pazienza. E dopo una lunga odissea non ha fatto il vaccino. Prima le è stato detto che il sistema non l'ha riconosciuta come soggetto vulnerabile. A dire della signora non è stata presa in considerazione la certificazione attestante la grave disabilità. Così le è stata richiesta un'ulteriore certificazione ed infine le è stato detto che mancava il vaccino per la sua categoria. Quello che potrebbe essere in primis un errore tecnico e poi una mancanza pratica del giusto vaccino, per una 76enne si è trasformata in una vera e propria odissea. Non c'è dubbio che il sistema non dovrebbe mettere soggetti fragili ed anziani in difficoltà, ha sottolineato amareggiato il sindaco di Joppolo Angelo Portella, a sostegno non solo della signora ma di tutta la categoria. E la dottoressa Angela Camilleri, medico di base del distretto Joppolo Giancazio Raffadali, ha raccontato di un ulteriore cortocircuito nel sistema. L'attività giornaliera del medico di base è più che raddoppiata. La burocrazia è micidiale e ci toglie tempo da dedicare ai pazienti. Fra tutti spiccano il rinnovo delle esenzioni per il reddito, le nuove esenzioni per patologia per poter accedere alla vaccinazione anti-Covid e il sistema informatico non sempre adeguato alle esigenze. E prosegue la dottoressa, nonostante l'adesione data da tempo per partecipare attivamente alla campagna vaccinale, non siamo stati ad oggi convocati per mancanza dei vaccini. Riceviamo, prosegue la dottoressa, centinaia di telefonate giornaliere per informazioni sulla vaccinazione anti-Covid e tipo di vaccino da fare. E accogliamo i disagi dei soggetti vulnerabili e degli anziani non deambulanti che aspettano di ricevere ancora la prima dose di vaccino. In Italia si è aperta questa mattina una settimana cruciale per le riaperture. Se il miglioramento della situazione epidemiologica sarà confermato dai dati nei prossimi 7 giorni, il governo è pronto ad anticipare alcune scelte prima della fine di aprile. Lello Casese. Si terrà in settimana la nuova cabina di regia per decidere sulle possibili riaperture chieste a gran voce da una parte politica, il centrodestra, a fronte degli aperturisti, ma è chiaro che saranno i dati del contagio, la situazione epidemiologica, la somministrazione dei vaccini a dettare la linea. Solo se si registrerà un trend positivo, l'apertura di alcune attività potrebbe essere anticipata. Il ministro Speranza, ospite ieri sera ad una trasmissione RAI, ha infatti dichiarato: possiamo provare ora con molta accortezza e con molta cautela a capire come gestiamo una fase in cui le misure producono gli effetti e la vaccinazione sale. All'incrocio fra questi due elementi possiamo programmare la situazione complessiva. Fa l'esempio della Sardegna, passata da una settimana all'altra da zona bianca a zona rossa. La variante inglese è molto veloce. Poi elenca in dettaglio il numero
numero di vaccinati nel nostro paese. Sono circa 9 milioni di italiani quelli con una dose, il 15% del totale, secondo i dati elaborati dal sito ufficiale del governo, pari a circa il 15% della popolazione che deve essere ancora vaccinata, esclusi gli under 16. Le persone vaccinate con 2 dosi sono circa 4 milioni, circa il 6,5% del totale. E l'Ordine dei Medici, a proposito del rifiuto del vaccino anglo-svedese AstraZeneca, di una percentuale molto alta, ha affermato: bisogna avere fiducia nella scienza ed affidarsi ai medici per la scelta del vaccino. È l'appello di Filippo Anelli, presidente della federazione. Nel caso di AstraZeneca spiega la raccomandazione di utilizzo per gli over 60 è legata ad un orientamento di grande prudenza. Il vaccino è l'unica vera via per uscire dall'emergenza. Grazie alla vaccinazione di tutti i medici, riferisce Anelli, la mortalità nella nostra categoria si è abbattuta del 95%, ogni mese registravamo tra i 40 e i 60 decessi, a marzo ne sono stati solamente 10, nei 10 giorni di aprile solamente 1. E poi sulla scuola il ministro Speranza afferma: difendo la riapertura della scuola, oggi sono 13 milioni di somministrazioni di vaccino fatte e da 3 settimane la curva vede un primo segno di piegatura. Il governo ha fatto una scelta che difendo con forza. Grazie alle misure adottate nel mese di marzo e in queste 2 settimane abbiamo accumulato un piccolo tesoretto. Abbiamo deciso, a 2 mesi dalla fine dell'anno scolastico, di investirlo sulla scuola come architrave della società italiana che ha pagato un prezzo molto alto. Manifestazione contro le chiusure del governo e per chiedere di poter tornare a lavorare in sicurezza. Manifestazione a Messina, vediamo. Ci siamo regolarizzati con l'occupazione sola perché già la licenza noi ce l'abbiamo. Il 21 ottobre ci hanno fatto questa l'occupazione solo e una settimana fa Banavita a Naricà, cioè subito, un topec, non manda una cosa un topec. Cioè senza, perché questa occupazione solo noi ce l'abbiamo rinnovare ogni anno, invece passavo 6 mesi a Banavita a Naricà. E non vicino salariati 5 giorni. Ieri siamo dovuti lavorare per come hanno detto loro. Avete a lavorare sul programma, ma sul programma non può essere. Perché stiamo un mare roba e siamo già baleati. Fra i sequestri, che non si viene una rita, questo copo di chi stanno che non escono più da casa e questi cose gioco. Cioè, come a me a fare? Tra virgolette, se ci danno di nuovo l'autorizzazione per lavorare, perché non è detto. Perché loro ci hanno fatto spendere un sacco di soldi per regolarizzarci, quindi ancora non sappiamo niente. In pratica loro ci hanno detto che ora vi mettete così sul camion, non vi facciamo il sequestro, ma sempre abusivi siamo. Ma noi ci siamo regolarizzati come hanno detto loro, ci hanno dato un anno d'occupazione solo, ne abbiamo soffrito 3 mesi e senza preavviso ci hanno buttato fuori. Dici da oggi in poi non potete lavorare più, ma che? Da oggi a domani. La nostra richiesta è di darci un mese e mezzo massimo di proroga per i permessi che già avevamo staccati. Il tempo che ci regolarizziamo tutti quanti, ci devono dare un mese, di punto in bianco non ci possono buttare in mezzo a una strada. La concorrenza sleale è per il mercato zero, ma il mercato zero, tutti i venditori ambulanti del mercato zero si stanno vendendo tutti i box. C'è la speculazione, c'è affitto e speculazione, non hanno altri box sul mercato zero. Che montiamo noi, che noi non ne andiamo a vendere perché appena ci levano da qua non sappiamo dove andare. Impennata di casi Covid tra gli alunni a Ravanusa, interviene il sindaco Carmelo D'Angelo. Arturo Cantella. Continua l'impegno del sindaco di Ravanusa Carmelo D'Angelo nel contrasto alla pandemia Covid-19, dopo la zona rossa in cui il comune si è trovato. Oggi è la volta di una scuola che viene chiusa, si tratta della primaria e media Manzoni, uno storico istituto ravanusano. Le lezioni vengono sospese dal vivo dal sindaco D'Angelo per almeno 3 giorni in via Prudenziale per verificare lo stato dei contagi in assenza del tracciamento previsto, chiedendo anche all'ASP uno screening generale della popolazione scolastica. Ho emanato una ordinanza figlia della cautela e della prudenza. Purtroppo, in assenza di un tracciamento certo dei contagi che hanno coinvolto i bambini della primaria e anche della scuola media, ho ritenuto opportuno sospendere almeno fino a mercoledì la didattica in presenza. Ho sentito in questi 2 ultimi giorni il dirigente scolastico, ho sentito e chiamato i dirigenti dell'ASP di Agrigento, ai quali ho chiesto la possibilità
di uno screening generale per la popolazione scolastica, ma solo domani pomeriggio conosceremo l'esito di questa richiesta. Per queste ragioni, in via precauzionale e non avendo notizie sul tipo di variante e non avendo certezze anche del grado di contagiosità del virus, dal 12 al 14 aprile sono sospese tutte le attività didattiche in presenza di tutte le scuole, di tutti i plessi dell'Istituto Comprensivo Alessandro Manzoni. Infine vorrei fare un appello ai laboratori di analisi di comunicare con rapidità all'ASP l'esito dei tamponi positivi e a coloro i quali sono già risultati positivi al tampone rapido nei laboratori e che magari ancora non hanno ricevuto la notifica di isolamento da parte dell'ASP, di rimanere a casa. Non sentitevi virologi, infettivologi, tanto non contagiamo perché siamo familiari. Non portiamo in giro il virus, mettiamo a repentaglio la vita degli altri, quindi vi prego di rimanere a casa. È ancora possibile, con il buonsenso e con il rispetto delle regole, evitare numeri da zona rossa. Dipende moltissimo da noi e dipende dal grado di collaborazione che avremo nei prossimi giorni. Grazie per tutto quello che farete. 15 anni fa la cattura di Bernardo Provenzano, c'è il servizio. E non accadde oggi, a dir la verità, la data a cui facciamo riferimento è l'11 aprile, eccellente e degno di nota, sì perché dopo 40 anni di latitanza, esattamente 15 anni fa, il capo di Cosa Nostra, in pendenza di 3 ergastoli, viene finalmente catturato in un blitz della squadra mobile di Palermo. Bernardo Provenzano nasce a Corleone il 31 gennaio del 1933 e come tanti boss riceve subito un soprannome Binno Trattori Bernardo, il trattore. La data esatta del suo ingresso nei ranghi di Cosa Nostra non si conosce, ma è sicuramente precoce sotto un'eccellenza mafiosa. La cosca di Luciano Liggio. Mazzubinno, zio Binno, l'altro soprannome, non è nato per fare il gregario e cerca la scalata nelle gerarchie mafiose. Nel 1963 inizia la sua leggendaria latitanza, essendo state emesse a suo carico 3 sentenze di condanna all'ergastolo. Nel 1969 arriva un'assoluzione per insufficienza di prove per un altro omicidio proprio in quel 1963. Dopo l'arresto di Liggio, Provenzano e Totorina assumono l'incarico di reggenti della cosca di Corleone. In una confessione del 1978 ai carabinieri il pentito Giuseppe Di Cristina riferisce che Provenzano e Rina erano responsabili di almeno 40 omicidi ciascuno. Negli anni 80 Provenzano e Rina scatenano una violenta guerra di mafia, eliminando tutti i boss rivali membri della famosa commissione, ossia la struttura di vertice della mafia, affidando tutti i mandamenti a uomini loro fedeli. Vito Ciancimino, esponente della Democrazia Cristiana, titolare i conti e cassette di sicurezza presso lo IOR, la Banca Vaticana, e sindaco di Palermo, condannato in via definitiva per associazione mafiosa, era il loro referente politico diretto. In quegli anni vennero assassinati tutti coloro che contrastavano Ciancimino, tra cui Michele Reina, segretario provinciale della Democrazia Cristiana, Piersanti Mattarella, presidente della regione siciliana e fratello di Sergio, attuale presidente della Repubblica, e Pio La Torre, segretario regionale del Partito Comunista Italiano, che con accuse circostanziate aveva costretto Ciancimino alle dimissioni da sindaco di Palermo. I primi anni 90 furono gli anni delle stragi mafiose e degli assassini di Falcone e Borsellino, ma nel 1993, con l'arresto di Torina, gli equilibri mafiosi cambiarono e Provenzano mediò tra l'ala stragista e l'ala collaborazionista con lo Stato, ma è certo che le stragi vennero autorizzate proprio da Provenzano, alla condizione che avvenissero solo in continente. Negli anni 2000 le indagini volte a catturare il latitante Bernardo si intensificarono, concentrandosi sui famosi pizzini, i bigliettini con cui i mafiosi di Corleone emanavano gli ordini ai vari capimandamento ed affiliati. Finalmente gli investigatori riuscirono ad intercettare alcuni pizzini e alcuni pacchi diretti al boss e individuare il casolare dove era rifugiato. Dopo un monitoraggio con microspie da parte della squadra mobile di Palermo del
servizio centrale operativo, gli inquirenti ebbero la certezza assoluta che Provenzano si trovava all'interno di quel casolare a Corleone e l'11 aprile del 2006 eseguirono l'irruzione e l'arresto. Provenzano si arrese senza opporre resistenza. Da allora è iniziata la sua carcerazione in regime di 41 bis, poi revocato nel 2014. Provenzano muore in carcere il 13 luglio del 2016 all'età di 83 anni. Ricordo come fosse ieri l'emozione e il pianto liberatorio dei miei ragazzi, tutti quanti subito dopo l'arresto di Bernardo Provenzano. È stata ripagata una fatica durata anni e che ha costretto decine di poliziotti a fare tanti sacrifici, a non vedere per settimane i propri cari, ma alla fine la sensazione è stata quella che lavorando bene il risultato non era impossibile. Giuseppe Gualtieri si emoziona quando torna indietro nel tempo a quell'11 aprile del 2006, quando i suoi ragazzi, gli uomini della squadra mobile della questura di Palermo, fecero irruzione nel casolare di Montagna dei Cavalli. Gualtieri 15 anni fa era il dirigente della squadra mobile di Palermo, mentre Renato Cortese dirigeva la squadra Catturandi, e fu proprio Cortese a fare irruzione nel casolare tra le cacciotte di formaggio e cicorie in cui si nascondeva il capo dei capi di Cosa Nostra. Ancora oggi la cattura di Provenzano, racconta sempre Gualtieri in un'intervista alla DN Cronos, resta la sintesi di un bellissimo gioco di squadra che è durato negli anni con metodo, il punto di arrivo di un'azione costante di tante persone, perché si può essere vincenti solo se si è uniti ed organizzati. Ma quanti segreti si è portato nella tomba Provenzano? Un fatto è certo, spiega sempre Gualtieri: non si è mai pentito, insieme a Vito Ciancimino erano considerati i politici del gruppo criminale, mentre l'altro capomafia, Totorina, era un vastasone criminale. Adesso la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Misura di sicurezza provvisoria in una struttura sanitaria per un trentenne accusato di danneggiamento a seguito di incendio. Presa di mira un'attività commerciale di proprietà di cittadini cinesi a Terme Vigliatore. L'incendio è relativo al 22 dicembre 2020. C'è il servizio. Arriva una svolta sulle indagini avviate subito dopo l'incendio di un negozio gestito da cittadini cinesi a Terme Vigliatore nel dicembre scorso. I carabinieri della stazione di Terme Vigliatore hanno dato esecuzione alla misura di sicurezza provvisoria emessa dal GIP del Tribunale di Barcellona Pozzo di Gotto a carico di un trentenne del luogo, già noto alle forze dell'ordine, con l'accusa di danneggiamento a seguito di incendio. Il provvedimento cautelare scaturisce dall'attività investigativa condotta dai carabinieri della stazione di Terme Vigliatore, coordinati dalla Procura della Repubblica di Barcellona Pozzo di Gotto, nell'ambito delle indagini portate avanti a seguito dell'incendio dell'attività commerciale avvenuto il 22 dicembre 2020. Le indagini, effettuate anche attraverso l'acquisizione e la visione di immagini dei sistemi di videosorveglianza presenti nella zona, nonché con l'elaborazione dei tabulati telefonici, hanno consentito agli inquirenti di accertare la presenza del trentenne sul luogo dell'incendio. Inoltre, all'esito della perquisizione domiciliare avvenuta nell'immediatezza dei fatti nell'abitazione dell'indagato, è stata rinvenuta una bicicletta, per gli investigatori, uguale a quella utilizzata dall'uomo, ripreso dai sistemi di videosorveglianza, analizzata nei pressi dell'esercizio commerciale nell'arco orario dell'incendio. L'uomo, alla luce delle indagini, è ritenuto responsabile del reato di danneggiamento a seguito di incendio. Su disposizione dell'autorità giudiziaria è stato pertanto arrestato dai carabinieri e sottoposto alla misura di sicurezza provvisoria presso una struttura sanitaria. Una designer di grotte tenta la scalata nella moda. Arturo Cantella ci racconta una storia di passione e impegno che ha come protagonista Simona Agnello. Vediamo. Simona Agnello è una giovane ragazza nota designer di grotte che tenta la scalata nella moda che conta. Simona Agnello è stata capace di fondare nel 2019 il suo brand di moda casual chic, denominato Ivy Groovy, che proprio nell'Agrigentino ha tentato un'impresa simile, scommettendo sulla possibilità di crearsi un'opportunità anche in una provincia tanto distante dai poli della moda. Simona, dopo una laurea in lingue ottenuta a Catania, ha voluto perseguire la sua naturale inclinazione iscrivendosi all'Accademia Belle Arti di Palermo,
con un target medio-alto, ivi gruvi da espressione a volumi e tagli strutturati, utilizzando tessuti provenienti dalle migliori tessiture italiane, arricchendo i capi di dettagli vistosi ed eccentrici che rimandano al rock degli anni 70 senza rinunciare a un certo tipo di eleganza particolare che lascia un ricordo indimenticabile di sé. La manifattura invece è esclusivamente siciliana, è forte nell'idea della designer la voglia di rafforzare l'alta manifattura del territorio, cercando di robustire quel settore altrove già molto più sviluppato ed esteso. Credo, continua l'Agnello, che si debba dare manforte per ottenere un prodotto di qualità che venga riconosciuto come valido al di là dei confini. La designer grottese è stata presentata anche da diverse riviste del settore, come fra le altre Maglierie Italiane e Harper's e Bazaar. Obiettivo raggiunto anche tramite la collaborazione con artisti e artigiani locali, capace di rendere al meglio l'idea della designer riguardo all'immagine che desidera di un marchio Made in Sicily come il suo. Insomma, qualcosa di svincolato, a detta dell'artista, dall'estetica che permea da molti dei prodotti di moda originari di questa terra che segue le tendenze e i tempi della moda europea, pur mantenendo un'immagine in qualche modo legata al territorio per i suoi colori, la luce e il paesaggio. Calcio eccellenza pari casalingo dell'Acragas dopo 6 mesi di inattività. Carmelo Lentini. Quanta paura per l'Acragas, che subisce il vantaggio ospite su calcio di punizione, poi rimane in inferiorità numerica per l'espulsione di Baio ed in pieno recupero riesce a raddrizzare il risultato con Licata, anch'esso sempre su calcio di punizione. In campo si sono confrontate due squadre solide ma anche molto affaticate dal forte carico di lavoro svolto nelle ultime settimane. Al primo tiro in porta la compagine folgorita passa con un beffardo calcio dal limite di Elemauri, che centra l'angolo alto di Compagno. Il meritato pari arriva con lo specialista Licata, che centra la porta avversaria con un tiro a girare la barriera. Ma vediamo di riavvolgere il nastro della gara, che non ha vissuto dei buoni ritmi partita. Inizio promettente per i padroni di casa, che presentano alcuni nuovi ed ultimi arrivi, come l'argentino Spinelle, un vero lottatore di centrocampo che ha destato un'ottima impressione, mentre sono tutti da rivedere in altra occasione Budales ed un paio di giovani come Baio e Maniscalco. Per vedere il primo tiro in porta dell'Acragas si deve attendere il 27esimo del primo tempo, con un tiro fuori misura calciato proprio da Budales, seguito a ruota un minuto più tardi da Cerra. Al 31esimo Sicurella va in rete, ma prontamente il guardalinee aveva alzato la bandierina per sospetto fuorigioco dello stesso. 5 minuti più tardi l'Acragantino Di Salvo mira male e manda fuori da buona posizione. Al 50esimo Maniscalco, entrato ad inizio ripresa, manca clamorosamente sotto porta di testa la rete del vantaggio. Ma la beffa è dietro l'angolo e nel migliore momento di pressione dell'Acragas la Folgore su punizione trova la rete del vantaggio con Elema Rui, un vero cecchino che aggira la barriera con un colpo ad effetto. L'Acragas soffre, rischia di subire il bis di corso, ma il portiere Compagno salva. Poi la compagine dei Templi rimane in inferiorità numerica per l'espulsione di Baio. La gara si complica, ma in pieno recupero Licata riesce a togliere le castagne dal fuoco con un tiro ad effetto su calcio di punizione che supera il portiere Ilario. Domenica prossima l'Acragas sarà ospite dello scoppiettante Sangataldese al Valentino Mazzola, che nel frattempo ha superato il Marsala dei ragazzini per 0-8. Questi gli altri risultati della giornata. Cus Palermo, Misilmeri 2-2. Come abbiamo detto poc'anzi, Marsala Sangataldese 0-8, Marineo Nissa 0-1, Mazzara Canicattì 2-0. Subito in vetta Mazzara, Sangataldese e Nissa.
Ma noi siamo venuti qui ad Agrigento sapendo e consapevoli di trovare una squadra allestita per vincere il campionato, quindi è una bella squadra, forse l'emozione della prima partita, la troppa voglia di voler vincere, segnare a tutti i costi, oppure anche la sottovalutare un po' la squadra della Folgore, quindi questo è stato forse un po' il difetto dell'Agragas, però noi abbiamo fatto la nostra partita, ci siamo venuti qua consapevoli che non potevamo competere a livello atletico con l'Agragas, perché noi da 10 giorni, 7 giorni che 7 allenamenti abbiamo fatto, ho fatto le cose necessarie per venire a giocare ad Agrigento, e quindi l'Agragas sotto l'aspetto del sviluppo di corse eccetera è molto avanti rispetto a noi, però fondamentalmente noi abbiamo creato un paio di occasioni importanti, abbiamo trattenuto il campo fino all'ultimo, purtroppo anche quel calcio di punizione al 90esimo ci ha fatto pareggiare la partita, però se noi vincevamo oggi credo almeno non avremmo rubato nulla, ecco, quindi su questo credo che anche i tifosi se ne sono accorti. Allora, sul fattore poche emozioni sì, ma era prevedibile, perché comunque dopo un lungo stop così è normale che le squadre siano un tantino bloccate, no? Dal punto di vista fisico, quindi poi alla fine la differenza magari non la puoi vedere in queste partite. È ovvio però che probabilmente ci si aspettava qualcosa in più da parte nostra, ma sotto l'aspetto agonistico, perché comunque sia quello che dovrebbe fare una squadra come l'Agragas è, oltre a provare a giocare a calcio in qualche maniera, a fare gol giocando, essendo belli, però occorre anche essere brutti e cattivi. Senza quello purtroppo diventa difficile contro tutte le squadre che affronti. Però onore comunque alla Folgore, che comunque sia ha fatto una partita agonisticamente perfetta, perché comunque erano tutti dietro la linea della palla. Abbiamo scaricato i dati e voglio dire, abbiamo subito 2 tiri in porta e quasi erano 2 gol. Vero è che non abbiamo fatto tantissime conclusioni, però se andiamo ad analizzare quante volte abbiamo messo i palloni in aria, però non abbiamo fatto male poi alla fine. Quindi fondamentalmente il risultato potrebbe essere anche giusto, però siccome non mi accontento mai voglio sempre che si cresca sotto tutti i punti di vista. Basket B1, la Fortitudo Agrigento torna in campo dopo il KO rimediato in Coppa Italia e vince una partita fondamentale ai fini della classifica con il risultato di 90-71. Vediamo. Allora, è stata una gara che per noi era più difficile da approcciare mentalmente, dopo comunque non solo la settimana scorsa, comunque un impegno provante in Coppa, ma arriviamo anche da un'altra settimana con 3 partite, 2 trasferte, insomma un mese abbastanza pieno, con qualche acciacco, con qualche stop. In settimana abbiamo cercato un po' di recuperare le energie e ci siamo allenati tutti un po' a spizzichi e bocconi, quindi l'impatto poteva essere meglio, ma comunque di testa ci siamo stati abbastanza. Abbiamo tenuto soprattutto dietro, dove stiamo facendo passi in avanti importanti. Poi oggi qualcuno si è cominciato anche a risbloccare in attacco, abbiamo ritrovato un po' più di ritmo, a noi serviva per trovare qualche punto in più da qualche parte, per trovare un po' più di fiducia in alcuni giocatori. Era una partita ovviamente non scontata, dovevamo vincere ovviamente, però secondo me siamo riusciti a fare abbastanza tutto. Abbiamo mollato un po' troppo presto magari, però siamo stati bravi poi a riallargare. Secondo me siamo tornati, almeno parlo per me, ma credo anche il mood di squadra, siamo tornati soddisfatti di quello che abbiamo fatto, perché abbiamo fatto vedere un'identità, abbiamo fatto vedere un'idea di gioco, siamo stati compatti anche nelle difficoltà. Credo ci sia mancato un po' di energia, di spinta, e però essere alla pari, essercela giocata contro le squadre più forti comunque di tutto il campionato, secondo me ci ha dato anche degli spunti di riflessione importanti in questo momento, perché adesso sappiamo che è l'ultimo mese, dobbiamo iniziare a guardare anche un po' più avanti, la classifica ce lo permette e quindi dobbiamo lavorare un po' più in prospettiva, e sicuramente aver giocato con delle squadre di più alto livello ci permette di capire dove siamo un po' più avanti, dove siamo un po' più indietro, dove abbiamo bisogno di sistemare. Secondo me dobbiamo stare con la testa settimana per settimana e lavorare, continuare a lavorare. È stata una partita, al di là di quelli che sono stati parziali, complessa, ma come ci aspettavamo, perché Olginate è una squadra con ottime individualità, ha tanta qualità negli esterni, e nel primo periodo, nella prima parte di partita
Sicuramente ci hanno creato grosse difficoltà nel doverli seguire, abbiamo peccato ogni tanto nel lasciargli troppo spazio, ma loro sono stati molto bravi comunque a trovare le conclusioni a loro più congeniali. Noi siamo riusciti a correre, a tenere alto il ritmo nella prima metà di gara, a chiudere con 53 punti segnati, per noi era un dato importante, volevamo riuscire a tenere il nostro ritmo, a cercare punti in campo aperto e trovare anche alternative magari al tiro da fuori anche sulla metà campo. Il dato che mi fa più piacere è comunque essere riusciti ad andare in area in maniera consistente, perché abbiamo segnato 44 punti in area sui 90 totali. Per una squadra come noi che ha sempre aperto il campo, oggi abbiamo giocato contro una difesa attenta come quella di Olginate, l'essere riusciti ad entrare in area con qualità è sicuramente un buon risultato. Al di là di quelle che sono le sue percentuali, è stato bravo in tanti momenti a trovare delle alternative nel momento in cui la difesa comincia a mettere di più pressione e ha meno spazio per tirare da fuori. È riuscito sempre a trovare alternative, ad essere utile alla squadra. Stasera ha fatto una partita consistente anche dal punto di vista difensivo, quindi è un giocatore che per noi è importante a 360 gradi, non soltanto quando segna da 3 punti. Le percentuali si sono un po' abbassate, ma come ne parlavamo in settimana, sicuramente adesso le difese stanno molto più attente, sono molto più fisiche sulle sue uscite, sulle iniziative che prendiamo per lui. La capacità sua da grande giocatore qual è? Quella comunque di riuscire a trovare alternative al tiro da fuori, lo sta facendo e per noi è un fattore fondamentale. No, sono molto contento di tutti, ma i ragazzi stanno trovando continuità. Stasera Peterson ha fatto una partita di grande qualità, sta dimostrando dei bei progressi, è stato bravo a farsi trovare pronto, è riuscito in difesa ad incidere, a fare quello che gli avevamo chiesto. Comunque Olginate è una squadra che ha lunghi, soprattutto lenti, che tirano via tanti punti dai suoi post-up. Infatti, se non erro, l'abbiamo fatto chiudere a 2 punti con soli 4 tiri dal campo. È significativo che sia Peterson che Paolo hanno lavorato benissimo dentro l'area. Stiamo crescendo, il nostro margine rimane quello, dobbiamo riuscire a trovare continuità, a tenere alta l'intensità per 40 minuti sempre senza concederci stop, ma il fatto che i ragazzi si facciano trovare pronti per noi è un segnale fondamentale. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.